Quando il 14 luglio del 2008 chiuse anche il pronto soccorso e dopo circa un secolo l'ospedale Umberto I cessò la sua attività, in pochi avrebbero immaginato che più di 10 anni dopo questa enorme area nel cuore di Mestre fosse ancora in attesa di una destinazione. Le ruspe arrivarono l'anno seguente la chiusura e da allora il tempo pare essersi fermato. Anzi, col passare degli anni, il buco creato nel cuore della città ha assunto sempre più i connotati di un monumento al degrado e all'incuria. Ora l'asta pubblica fissata per il 16 luglio accende nuove speranze. È facile la svolta, nel senso che il prezzo è crollato, è veramente crollato. 50 milioni è stato venduto, 15 milioni al ribasso perché è già andata deserta una prima trattativa per l'acquisto. E il secondo motivo è che il Comune di Venezia in questo momento è veramente pieno di soldi. Cioè soldi europei, soldi per le periferie. L'attesa tra i mestrini è grande, 5 ettari d'oro, per usare le parole di Boato, che rappresentano un'opportunità enorme. Potrebbero ospitare scuole, asili, negozi, parcheggi e aree verdi. Gli sguardi sono rivolti al comune. In realtà dentro al Consiglio Comunale non ne hanno mai discusso e questo è grave. Questa cosa è grave perché un tema così grosso dovrebbe essere al centro del dibattito. Cosa serve un Consiglio Comunale se non dibatte di queste cose? Insomma? E da parte della Giunta sappiamo che c'è sempre questa paura di dire una cosa che non piace al sindaco e quindi c'è il silenzio, ma sappiamo anche che all'interno della maggioranza stessa molti, ma veramente molti sono d'accordo con noi. Dall'opposizione, al contrario, le voci si sono alzate. Monica Sambo, Nicola Pellicani ed Emanuele Rosteghin del Partito Democratico invitano apertamente l'amministrazione Brugnaro ad acquistare l'area e mettere fine al degrado. Non lo facesse, fatta salva un'altra asta deserta, potrebbe farsi vivo un privato. A quel punto bisogna far valere l'accordo del 2013 fra la vecchia proprietà e il comune che dice che al comune deve andare la parte verde e i 3 edifici storici e cominciare da lì almeno da parte del comune a fare qualcosa di concreto e dall'altra parte ovviamente se il prezzo crolla deve crollare anche i metri cubi da costruire.